Zia Teresa. Davide. Con le mani sotto l'acqua corrente. Sì, lascia qua. Ha già fatto poche carne cotte. No, poche carne cotte. Poche carne cotte. A zuppe carne cotte. A zuppe carne cotte. Con la trippa. La trippa però non l'ha già trovato a crudo. Già l'ha già trovato. Scaurata. Purtroppo c'ha da così. Che penso sia difficile da trovare cruda. Sì. Solitamente si trova No, perché prima si trovava dai macerai, ma non si trova più. No, ora si trova già, diciamo, bollita, già riscaldata. Sì, perché prima tutto quanto facevano, ma non c'è che fa. C'è che lo fa e quindi giustamente ci pensano i Perché macerai. facciamo due, ma Guarda, nessuno non fa niente. Qui abbiamo carote. Mettiamo pomodori. Ah, pure i pomodori immagino che claro mazzo, giusto? Sì. Poi sta pure che io fa in bianca. Ah. E invece a me piace un po' che pommarella vicino. Sì, diciamo che è come se si stesse facendo brodo, Sì. Però manca una cosa che non mettiamo. Che cosa? La cipolla. La cipolla. Lo so, veramente facciamo brodo. Sciacquato pure il pomodoro. Ecco anche i pomodorini. Semi e pomodoro romazzo. Quelle col pizzo sopra. Sì. Eccole qua. Ecco qua. Un po' d'olio e poi facciamo una trippante. Filo d'olio. Ecco qua. Poi portiamo al bollore. E poi ci uniamo un po' che trippa. E ci aggiungiamo la nostra trippa. Ecco qua, zio Turi, adesso il brodo sta bollendo. Ci caliamo la carne cotta. La carne cotta. La trippa. E pepe, Zia Teresa nel frattempo, siccome la trippa è assai, lo sta facendo pure un po' al sugo, alla romana. Alla romana, sì. Vedi? Eccolo qua, trippa qua e trippa là, perché era assai, sì. Ecco qua, vedi? E quella alla romana che ci avete messo? Due pomodorini. Pomodoro, peperoncino. E ma adesso ci mettiamo un po' di formaggio, magari lo studiamo. Ah, un romano, un pecorino. E un po' che basilico. Un po' che basilico. Ma ultimo un po' che sale, perché ora mi metto lo sale. Certo. Sale qua. Sapremo, ci stiamo tagliando pure un po' che vanno sotto. Sì, perché sai Davide, volete trovare il frisello proprio la carne cotta. Non l'ho trovato ieri. Decide voi, quindi mettiamo un po' che vanno duro. Sì, che sta sempre bene. Sempre la zuppa di carne cotta. Come la fresella alla fine. Sì, anzi penso che è ancora più saporita. Sì. Poi volendo ci potete mettere pure i crostini, perché abbiamo fatto anche la ricetta dei crostini. Ma un po' che vanno la ieri e ce la ci sta sotto. Quello che volete, quello mettete. Sì. A gusto vostro, insomma. Il momento del pepe. Ecco qua. Eccolo qua, l'abbiamo messo. E mo ci facciamo la zuppa. Ecco qua, la nostra zuppa di carne cotta è pronta. E ora andiamo all'impiattamento. Davide, lo faccio assaggiare. Lo facete assaggiare? Sì. Sta zuppa e carne cotta. La zuppa di carne cotta. Un po' che panna sotto due. Ecco qua. Eccola qua. Specialmente quando fa freddo. Sai che borisce? Questo è un piatto che scalda assai. Sì. E per gli amanti del genere, della trippa, comunque è un must. Com'è? È buonissima. Sì? Favorito, che puoi prendere, consolata. La zuppa e carne cotta. La zuppa e carne cotta. Se tu vado a frisello, ti dice frisello la sotto. La sotto ti do panno tosta. Favorito, capo consolata. Guarda Davide. Eccola qua, zia Teresa giustamente ci teneva a farci vedere anche quella la romana che ha fatto. Un po' di basilico, un po' di romano dentro. Spettacolare, zia Teresa. E poi lo possiamo mangiare. Stasera vi mangiate Cristian? Stasera, perché mangiate la carne cotta. E stasera che sta qua? Favorito, cavarendo per consolata.